L'elezione di Donald Trump sta cambiando le dinamiche del confronto tra l'Occidente e la Russia. I reduci ucraini a Kiev hanno fondato una pizzeria per aiutare i commilitoni in difficoltà. A Castagnevica, in Slovenia, vicinissimo a Gorizia, riposa l'ultimo re di Francia. A Smiljan, in Croazia, paese natale di Nikola Tesla, un museo ripropone il mito del geniale scienziato. La storia e il sorriso di Nijole Sadunaite, lituana deportata nei gulag sovietici. L'elezione di Donald Trump alla presidenza degli Stati Uniti ha cambiato la scena internazionale. Il nuovo presidente sembra essere intenzionato a modificare la politica estera americana. Riguardo alla NATO, ha già fatto capire che Washington pretende che anche gli alleati facciano investimenti adeguati per la difesa comune. La Russia di Putin non viene poi identificata come il nemico assoluto. Per la Siria, Trump ha addirittura abbozzato una possibile collaborazione con Putin e ha sdoganato il presidente Assad, che il nuovo inquilino della Casa Bianca evidentemente ritiene un valido argine contro l'estremismo islamico. Un cambio di passo che sembra avere spiazzato le strutture politiche e militari della NATO. I comandi russi nel frattempo hanno intensificato i bombardamenti in Siria per approfittare del vuoto di potere a Washington che durerà fino all'insediamento ufficiale di Trump alla Casa Bianca. Un primo segnale il presidente eletto lo ha già dato e riguarda l'Ucraina. Ha fatto capire molto chiaramente che la posizione degli Stati Uniti non sarà più di appoggio così incondizionato e quindi che gli ucraini dovranno ripensare il loro rapporto con la Federazione Russa. I paesi europei dovranno cercare di studiare una strategia comune all'interno dell'alleanza da presentare al presidente americano, perché Donald Trump non ha più nessuna intenzione di coprire con l'ombrello americano nessuna operazione, ma vuole solo partecipazioni e contributi da parte di tutti. E questo sarà un vero problema per i paesi europei che si sono abituati ad avere l'America pronta ad intervenire, spesso senza chiedere niente in cambio. L'elezione di Trump in Russia è stata salutata con entusiasmo dai giornali e da molti esponenti dell'intellighenzia. Al Cremlino, invece, sia Vladimir Putin sia il ministro degli esteri Lavrov si sono limitati a congratulazioni che solo di un soffio sono state più cordiali della normale consuetudine diplomatica. Un atteggiamento che non sorprende il professor Cesare Lamantia, responsabile del corso di storia della diplomazia russa presso il Dipartimento di Scienze Diplomatiche dell'Università di Trieste. La politica estera russa è sempre stata una politica molto realista. Adesso al Cremlino aspettano per vedere quanto delle cose che ha detto in campagna elettorale Donald Trump potrà, più che vorrà, realizzare. Ma in ultima istanza il Cremlino in politica estera cosa persegue? Qual è l'obiettivo storico? Soprattutto un trattamento che sia paritario, che le venga alla Russia riconosciuto un ruolo di grande potenza al pari degli Stati Uniti d'America. Il primo obiettivo è una sicurezza delle frontiere. Il rafforzamento della NATO nell'Est Europa è visto come un accerchiamento della Russia per limitarne il ruolo di grande potenza e interessi mondiali. Lo schieramento di unità militari della NATO nell'ex Europa orientale è stato fortemente voluto dalla Gran Bretagna, dalla Polonia e dai paesi baltici, paesi la cui volontà negli ultimi anni era egemone nella NATO. Con Trump sembra che l'alleanza ritornerà a interessarsi del Mediterraneo e del Medio Oriente. Donald Trump ha bisogno di equilibrare il Mediterraneo e ristabilire la pace in Medio Oriente. Questi sono i suoi punti importanti e dovranno diventare anche importanti e fondamentali per la NATO. L'austerità da sola non porta prosperità. Lo ha dichiarato Barack Obama ad Atene, prima tappa del suo ultimo tour in Europa da presidente degli Stati Uniti. Un rapporto forte tra la Grecia e Washington nell'ambito dell'Alleanza Atlantica è di estrema importanza, ha aggiunto Obama, incontrando il presidente greco Pavlopoulos. Obama ha anche affermato che l'impegno americano nell'Alleanza Atlantica è saldo. Durante la campagna elettorale, Donald Trump aveva lamentato il fatto che gli Stati Uniti si sono fatti carico di un peso finanziario eccessivo all'interno della NATO.
C'erano civili feriti dappertutto e noi eravamo lì in missione per salvarli. Ho pensato che c'era solo una cosa da fare. Sono andato incontro ai terroristi e gli ho detto lasciate loro e prendete me. E hanno accettato. Anatolij Svirid in Ucraina è un eroe nazionale, ma aver contribuito a riprendere l'aeroporto di Donetsk dopo il violento assedio del 2014 non è l'evento che ha cambiato la sua vita. Ero al funerale di un mio commilitone, c'erano i suoi 3 figli piccoli, continuavano a chiedere papà, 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 dove è andato papà? Quando si è offerto in cambio dei civili tenuti in ostaggio, Anatolij era stato appena ferito negli scontri a fuoco. Da quel momento non è più potuto andare in battaglia per difendere il confine della sua terra, occupata da un gruppo di ribelli filorussi che ha messo in fuga 2 milioni di persone. Così ora Anatolij Svirid ogni giorno combatte per garantire sostegno e formazione ai figli dei colleghi caduti. Risuonano sempre nelle mie orecchie le parole della bimba di un medico militare dell'esercito ucraino. Per favore, voi che siete suoi amici, non dimenticatevi di me. Io non ho più un papà. In quel momento, nel mio cuore di soldato, ho deciso che avrei dedicato tutta la vita ai bimbi. Gli orrori della guerra fanno esplodere nell'animo il desiderio di costruire un futuro di libertà e di pace. Così è nata l'associazione I Cuori dei Cyborg dell'esercito ucraino. Con i bambini trascorriamo le giornate a realizzare costruzioni di legno e di carta. Organizziamo delle masterclass, teniamo la loro mente impegnata, cerchiamo di prenderci cura di loro. Da un po' ci dedichiamo anche ai malati di cancro. Per fare una pizza gustosa ci vuole lievito, farina ed un buon forno. Lo sanno anche a Kiev, dove però hanno aggiunto un ingrediente: la solidarietà per le famiglie distrutte da una guerra che ha già causato 10.000 morti e 20.000 feriti. Le persone che lavorano qui sono militari rientrati dal fronte, siamo in congedo e facciamo la pizza italiana. Il 10% di quello che guadagniamo lo mettiamo a disposizione dei figli dei nostri colleghi morti in guerra, finanziamo la loro formazione con progetti educativi volti a insegnare soprattutto il valore della libertà, le virtù del nostro popolo, la sua storia. Leonid Ostaltsev è un soldato in congedo, aveva lasciato il lavoro per correre a dare una mano all'esercito ucraino e difendere le regioni di Luhansk e di Donetsk, occupate da armate senza insegne che hanno proclamato 2 repubbliche indipendenti, non riconosciute nei trattati internazionali. Quando ero in trincea avevo un pensiero fisso, sognavo di aprire una pizzeria tutta mia. Ero pizzaiolo già prima della guerra, ho fatto tanti corsi, so come si prepara una buona pizza. Alla solidarietà di Leonid si è aggiunta quella dei suoi clienti. Lui ha portato da Napoli la ricetta della pizza, loro hanno copiato dai napoletani la tradizione del cosiddetto caffè sospeso, pagato e non consumato, offerto per il primo cliente che ha bisogno. A dire il vero non sapevo che a Napoli ci fosse questa tradizione bellissima. Noi non ci siamo mai fatti pubblicità, però da quando si è sparsa la voce, i cittadini di Kiev, sapendo che aiutiamo gli orfani di guerra, ogni volta che vengono a prendere la pizza ne ordinano 2 a testa, una da mangiare subito, l'altra per i bambini. Nelle elezioni presidenziali in Bulgaria e Moldova hanno vinto i candidati filorussi. A Sofia il candidato dell'opposizione socialista Rumen Radev, ex capo di Stato Maggiore dell'Aeronautica Romena, ha nettamente battuto nel ballottaggio Cesca Ciaceva, presidente del Parlamento e candidata del partito conservatore al governo GERB. La sconfitta della Ciaceva ha indotto a dimettersi il premier conservatore Boyko Borisov. Radev si è espresso per l'abrogazione delle sanzioni contro Mosca e per il riconoscimento dell'annessione russa della Crimea. Anche in Moldova ha vinto un socialista. Igor Dodon nel ballottaggio ha sconfitto nettamente Maia Sandu, l'ex funzionaria della Banca Mondiale proposta agli elettori dai partiti conservatori filo-europeisti. Dodon ha annunciato che anche con l'aiuto di Mosca vorrebbe iniziare un dialogo con la regione secessionista della Transnistria.
fronte al castello di Gorizia, nei sotterranei del monastero francescano di Castagnevica in Slovenia, riposa l'ultimo re di Francia, Carlo X Borbone, un sovrano autocrate che con le sue scelte accelerò la rivoluzione di luglio del 1830 e che il popolo francese esiliò. L'ultimo Borbone francese riparò a Edimburgo, quindi a Praga, da dove fuggì per un'epidemia di colera. Ormai contagiato, morì a Gorizia. Il tempo di arrivare da Praga, da dove risiedeva in precedenza, e sistemarsi qui a Palazzo Coronini dopo aver chiesto ospitalità al conte Michele, che ovviamente fu molto lieto di ospitare un sovrano, e quindi 17 giorni da metà ottobre fino al 6 novembre 1836. In quei 17 giorni dal palazzo Coronini che lo ospitava, il re esiliato guardava il monastero dove chiese espressamente di essere sepolto, luogo eletto per l'eterno riposo anche dal suo fedele primo ministro Louis-Jean Casimir. Nella cripta di Castagnevica sono custoditi anche i resti del figlio e della nuora di Carlo X, di suo nipote e della moglie e della nipote Luisa Maria Teresa. Spoglie che ora un gruppo di monarchici francesi vorrebbe riportare a Saint-Denis a Parigi, dove sono sepolti tutti gli altri sovrani francesi. Una richiesta che ha fatto molto rumore mediatico, ma formalmente non è mai pervenuta a Lubiana. Circa 30 anni fa, ricorda la bibliotecaria del convento Miriam Brezel, si aprirono dei colloqui formali tra Parigi e Belgrado sulla possibilità di trasferire gli ultimi Borboni in Francia. Furono interpellati i francescani che sottolinearono che nel testamento di Carlo X, custodito a Castagnevica, c'è l'espressa volontà del sovrano di essere sepolto qui e il conseguente impegno dell'ordine di custodirne i resti. A quel punto la questione fu chiusa. Inoltre i sarcofagi in pietra di Aurisina, ordinati dalla nipote di Carlo X, che pure qui riposa, poggiano formalmente sul suolo francese perché nei piedistalli che li supportano è stata versata terra francese. Il sarcofago di Carlo X contiene in un'urna di vetro anche il cuore imbalsamato del re che la Francia non volle perché esiliato. Tuttavia gli ultimi Borboni non rimasero sempre nella cripta sopra Gorizia, spiega la bibliotecaria. Durante la prima guerra mondiale l'ultima imperatrice d'Austria, Zita, vedendo dal castello goriziano il convento distrutto dalle bombe che cadevano sul fronte dell'Isonzo, ordinò di trasferire i sarcofagi, tra i quali c'era anche quello di sua nonna Luisa Maria Teresa, nel convento carmelitano di Döbling, vicino a Vienna. I sarcofagi tornarono a Castagnevica nel 1932, quando il convento fu ricostruito. Il trasferimento li preservò da atti di sciacallaggio, se si eccettua il trafugamento della corona dorata di Enrico V, nipote di Carlo X. Ma il palazzo Coronini-Kronberg a Gorizia custodisce un'altra reliquia dell'ultimo re di Francia. È un pezzo forte, se vogliamo, soprattutto molto apprezzato dai filomonarchici e dall'Associazione Monarchici di Francia. È una ciocca di capelli, questi capelli grigi quasi bianchi di questo sovrano che effettivamente quando è morto aveva la bella età di 79 anni, un record per l'epoca. L'Associazione Monarchici di Francia organizza mediamente 1 o 2 volte all'anno un'uscita e un passaggio qui a Gorizia per vedere appunto la stanza dove il sovrano è morto e poi trasferirsi a Castagnevica dove il sovrano riposa. Poi ci sono i turisti, diciamo, che vengono alla spicciolata, che però sono consapevoli, ecco, di che cosa custodisce Palazzo Coronini. Smiljan è un tranquillo villaggio della Lika nella Croazia centrale. Qui nel 1856 è nato l'unico personaggio che riesce a unire in modo positivo e non contestato la memoria e l'identità storica dei serbi e dei croati. Nikola Tesla, l'inventore della corrente alternata, pioniere della ricerca nel campo dell'elettromagnetismo, lo scienziato che ha di fatto creato la nostra quotidianità fatta di elettrodomestici. Quest'anno in Serbia e in Croazia, in occasione del 160° anniversario della nascita di Tesla, è tutto un susseguirsi di iniziative il cui centro è Smiljan. Il villaggio, distrutto durante la guerra degli anni 90, è stato ricostruito nel 2006. Il pubblico può visitare la chiesa ortodossa dove il padre di Tesla era parroco e la casa dove la famiglia viveva, trasformata in un museo dove sono presentate le invenzioni e la vita del genio. Un museo pensato per coinvolgere soprattutto i più giovani. La maggioranza dei nostri visitatori sono studenti, sia i giovani sia gli adulti qui possono scoprire la vita, la storia di Tesla e capire perché l'umanità deve moltissimo a questo scienziato.
A definire l'importanza di Tesla è Fabio Pagan, voce storica di Radio Trescenza e di Wikiradio. Nikola Tesla è stato uno scienziato, ingegnere, inventore, geniale e bizzarro al tempo stesso, sia nella vita privata, nella vita personale, ma anche in quella professionale. Un pioniere nel campo dell'elettricità, dell'elettromagnetismo, della telegrafia senza fili. Il suo nome resta legato soprattutto alle ricerche sulla corrente elettrica alternata, di cui lui fu un fiero sostenitore in opposizione al ben più noto e potente Edison, inventore industriale che negli Stati Uniti aveva introdotto la corrente elettrica continua e che gli incontrò a New York intorno al 1885. Ma nel suo laboratorio a Cold Springs, in Colorado, Tesla sperimentò e brevettò altre tecnologie innovative, come ad esempio i raggi X, come la radio, precedendo per certi versi Marconi, al quale però sarebbe dato il premio Nobel nel 1909, costruì siluri radiocomandati per uso bellico, produsse in laboratorio fulmini artificiali, ma altri suoi progetti appartengono invece al regno della fantascienza. È il caso del raggio della morte, è il caso del teletrasporto, addirittura una macchina per fotografare il pensiero. Stroncò la teoria della relatività di Einstein e negli ultimi anni di vita vaneggiava a proposito di presunti contatti radio con gli extraterrestri. Guarda Nick, quel maledetto di Edison. Tesla è anche un eroe della cultura popolare. A lui sono dedicati romanzi di fantascienza, fumetti, molti film. Il primo, che è disponibile in Italia solo in DVD, è intitolato Il segreto di Nikola Tesla ed è un film biografico del 1980 prodotto dalla Zagreb Film e diretto dal regista Hristo Papic, in cui appare addirittura Orson Welles. E poi c'è The Prestige, che è un raffinato film sul mondo degli illusionisti diretto nel 2006 da Christopher Nolan, in cui appare anche Nikola Tesla nelle vesti di una specie di mago scientifico interpretato niente meno che da David Bowie. Nikola Tesla è anche un'icona della parascienza. Ha lasciato poche tracce scritte e organizzate delle sue ricerche, il che ha aperto la strada alle interpretazioni e alle speculazioni più fantasiose da parte anche di complottisti, di cultori delle pseudoscienze. Oggi il mito di Tesla viene usato per proporre a serbi e croati una possibile pacificazione, citando la celebre frase dello scienziato: Dio salvi la mia patria croata e la mia stirpe serba. Quando mi hanno arrestata, il 27 agosto 1974, mi hanno tenuta per 10 mesi in questo carcere. Per 6 mesi gli agenti del KGB mi hanno minacciata. Mi avrebbero rinchiuso in un ospedale psichiatrico se continuavo a non fornire le informazioni che volevano. Il cielo nel lager, la storia vera di Niole Sadunaite, una donna lituana che per 3 anni ha vissuto lo strazio dei lager sovietici dal 1974 al 77 e per altri 3 il confino in Siberia. Oggi ha 78 anni, non c'è traccia di odio nelle sue parole e nei suoi occhi azzurri e nonostante tutto ha perdonato. Ora, in concomitanza con la conclusione dell'anno della misericordia, esce un docufilm tratto dal libro di Giovanna Parravicini e Paola Ida Orlandi su quegli anni vissuti con il sorriso che, come dice lei, le viene da dentro. L'abbiamo incontrata alla Fondazione Russia Cristiana Seriate. Nel 1974 è stata arrestata dal KGB sovietico perché diffondeva una rivista clandestina, la cronaca della Chiesa Cattolica Lituana. È stata condannata a 6 anni per appena 6 pagine di questa rivista. Cosa ricorda? I momenti più drammatici? Io non rispondevo alle domande di KGB. Mi hanno chiuso in una cella per 17 giorni e lì ho perso i capelli, ho perso quasi 20 kg e solo dopo l'indipendenza che abbiamo scoperto che dietro quella cella lì c'erano 2 apparecchi di radiazione. Nel periodo di Stalin si praticavano torture fisiche anche molto crudeli. Esistevano più di 80 modi diversi per torturare le persone. Ad esempio, questa cella è detta morbida perché i suoi muri spessi ed imbottiti impedivano che le grida dei carcerati si sentissero dal di fuori. Inoltre, il pavimento è inclinato perché sporcato di sangue durante le torture fosse lavato più facilmente
Si racconta in alcuni libri che parlano di lei che addirittura nel periodo di prigionia aveva fatto scollare l'abito delle detenute giusto perché era troppo brutto e troppo triste. Che cosa le ha dato questa luce, questa forza? Grazia pura di Dio e della sua misericordia, perché quando hai fede in Dio, che è l'amore infinito, tu puoi supportare tutto e ad avere questa luce. Per noi è difficile capire come sia riuscita a non intraprendere la logica dell'odio, della vendetta, del rancore nei confronti dei suoi aguzzini. Perché Dio ama ognuno di noi e Cristo è morto per ognuno di noi, per i peccatori. Allora chi sono io per non amare l'altra persona? Che noi dobbiamo lottare contro il male, ma aiutare la persona che sta sbagliando, perché quelli che sono cattivi sono molto infelici. Allora ho una grande pietà verso di loro. Il cielo nel lager, Nijole Sadunajte. Il libro esce in Italia, in italiano, così come il film. Com'è l'Italia per lei? Io amo l'Italia, molto amo. Grazie di Dio.